No, sarebbe carino andarlo a fare a... a Pontita questa cosa. Eh? Sì, a Pontita. Noi tre poi, senza nessuno, pensa che ci fanno. Protesta dell'ultimo trasterino. Molipadani fanno un gran raduno mascherati da centi su a Pontita. E da Varese insino a Belluno si sono riuniti per lanciare la sfida. Con la mente imbottita depolenta si scordano che l'omini so uguali, che non ce soppre le leggi razziali e che poni o cattivi se diventi. Sti gran somari, ste bestie da Soma, c'hanno una sola idea del tracerbello, che è quella di insultagni sempre Roma. Stassero ostenti sti cervelli qui, che noi gli aducchi da assaggiare il cortello arrodato e noi trasteveri.